abbiamo avuto grandi insegnanti e persone che comunque in qualche modo ci hanno insegnato qualcosa. Io ho avuto e ho tuttora un insegnante che un giorno in una riunione tra artisti, facciamo così, davanti ad un'ingiustizia ci lasciò questo messaggio. Ho lasciato Napoli perché mi sono innamorata della Sicilia. Vi lascio con questa che non è tanto una poesia quanto una mia convinzione. La Sicilia è come una bellissima ragazza. Avete presente di quelle ragazze che sono talmente belle che riescono ad ottenere tutto dagli uomini, ma anche da lavoro, da qualsiasi cosa, senza sforzarsi? La Sicilia è così, come Venere che faceva innamorare chiunque. La Sicilia cattura con le sue bellezze, con la sua cultura. Troppo spesso però questo è un danno per noi. La Sicilia si concede e si addormenta in questa sua natura meravigliosa e riesce a superare ogni ostacolo non facendo nulla. E noi siciliani abbiamo la forza, abbiamo questa grande risorsa che è la bellezza. Purtroppo però manca quella marcia in più. Sta a voi artisti fare il miracolo. Voi che riuscite a cogliere dalla vita quell'essenza che chiunque altro non è in grado di vedere. Quella poesia, quell'arte, la vita stessa. Il compito di ogni artista è quello di destare un popolo. Sta a voi destare la Sicilia, svegliamola. Solo voi avete il potere di cambiare le cose. Operate affinché le cose inizino a funzionare. Credete nell'arte, credete nella cultura, e l'arte e la cultura salveranno la Sicilia. L'arte e la cultura salveranno l'Italia. L'arte e la cultura salveranno tutti noi. Miriam Scotto, di Santoro.